questa canzone ci chiama l'ultima in effetti è l'ultima io vi ringrazio vi ringrazio di essere stati qua ma vi ringrazio tanto e ringrazio naturalmente tutti i ragazzi del magazzino parallelo che sono tanti Enrico Farnedi basso tromba beatbox Lorenzo Gasperoni alla chitarra e alla cravatta Riccardo Lolli grazie voce castiere racconti questa è l'ultima canzone ve lo giuro questa è l'ultima canzone son sicuro questa è l'ultima canzone ve lo giuro questa è l'ultima canzone non ho più ora smetto di suonare vado a fare il ragioniere vado a farlo d'onto tecnico aiutante vado a fare il pizzaiolo così resto un po' da solo chi mi avrà mai messo in testa che di fare il cantante un geometra normale che misura nel cortile farò dei frazionamenti renderò molto contenti i residenti nelle case quattro sentimenti base possidenti senza tanti sentimenti questa è l'ultima canzone ve lo giuro questa è l'ultima canzone son sicuro questa è l'ultima canzone ve lo giuro questa è l'ultima canzone non ne ho più con i verbi all'infinito faccio rimi all'infinito alle sagre aiutare i volantini a compilare che se bene vuoi mangiare qui da noi devi arrivare che se l'unto voglio infliggere un poco dovrò soffriggere aprirò un video noleggio per campare sempre peggio così manderò affancule mi scarica dai mule mi rovino e compro un taxi sempre maledetto craxi al solo pensarci incazzo sempre più voglio prendere un'edicola o una rimessa agricola devo aprire un'officina prima che venga mattina voglio fare il lattoniere la tenista il carrozziere voglio avere tre cavalli uno brutto gli altri belli voglio seppellire i morti giù nella valle degli orti voglio essere maciste nella valle dei farmacisti voglio assistere un notadro voglio fare il benzinadro importare dall'olanda puoi scappare con la panna fare il culturista unto puoi scappare con la punto fare il vecchio pensionante puoi scappare con la padante fare il tato coi bambini e scappare con i pannolini fare il tato coi marmocchi e scappare con i pidotti ogni tanto suonare ancora un po' con i big fest costruire bimbi finti da usare nei crash test laurearmi in preveggenza frequentando fuori sede per poter leggere i fondi per poter leggere il piede questa è l'ultima canzone ve lo giuro questa è l'ultima canzone sono sicuro questa è l'ultima canzone ve lo giuro questa è l'ultima canzone non ne ho più questa è l'ultima canzone ve lo giuro questa è l'ultima canzone sono sicuro Questa è l'ultima canzone, non ce n'è più per nessuno Questa è l'ultima canzone, meno 3, 2, 1 Questa è l'ultima canzone, meno 3, 2, 1 Questa è l'ultima canzone, ve lo giuro Questa è l'ultima canzone, son sicuro Questa è l'ultima canzone, ve lo giuro Questa è l'ultima canzone, non ne ho più Questa è l'ultima canzone, ve lo giuro Questa è l'ultima canzone, son sicuro Questa è l'ultima canzone, non ce n'è più per nessuno, questa è l'ultima canzone, meno tre, due, uno. Grazie. Riccardo Lolli. Lorenzo Gasperoni. Enrico Farnedi. Volevo dire, mi ero fatto un appunto qui e non ve l'avevo detto, è una cosa, magari a voi non vi interessa, però avevo deciso prima di morire che volevo farmi un tatuaggio. Però d'altra parte ho pensato, se lo faccio dopo morto sento meno male. Grazie.